Risale la tensione all'ex base di Cona, situazione spaccata all'interno dell'hub dopo il ritorno di alcuni profughi dalle destinazioni che erano state trovate. Un gruppo di nuovo in marcia, in strada. Striscioni shock appesi nella notte da Forza Nuova a Venezia. Nel mirino il patriarca per la sua scelta di far aprire le parrocchie ai migranti. Banconote false spacciate in tutto il mondo grazie alla rete, organizzazione criminale con base a Padova sgominata dai carabinieri. La protesta dei medici di base, si amplia il dibattito sull'accorpamento all'interno delle ULSS, sarebbe una scelta strategica ed efficiente, dice il senatore Maurizio Sacconi. Superlavoro dei vigili del fuoco nella notte a Veggiano, nel Padovano, per domare un incendio scoppiato in un deposito di mezzi agricoli, danni ingenti. Un film per narrare il degrado e la criminalità insostenibili per chi vive a Mestre fa discutere il video realizzato da un gruppo di residenti cittadini di Venezia. Ieri a San Vendemiano la corri in rosa, quest'anno con un gruppo di atlete speciali in gara, le amiche e i familiari di Elisa Girotto, la mamma morta di cancro, che come ultimo atto d'amore aveva lasciato 18 regali alla figlia. Telespettatori di Antena 3, buongiorno e ben ritrovati con la prima edizione dei nostri telegiornali, che torna a occuparsi subito in apertura della questione migranti, la questione profughi. Abbiamo raccontato in questi giorni la marcia, la protesta, poi la risoluzione della marcia dei migranti da Cona, che avevano trovato destinazione, almeno in 220, una destinazione in altre strutture. Poi sabato c'è stato anche il colpo di scena del ritorno a Conette di alcuni di questi migranti che non erano soddisfatti della situazione che avevano trovato nelle destinazioni trovate, mentre all'interno c'è una spaccatura tra appunto chi vorrebbe tornare in strada e invece chi potrebbe anche rimanere. Insomma, una situazione molto fluida, una situazione che può cambiare ora dopo ora. Intanto stamane c'è stata da parte di un gruppo di migranti sempre da Cona l'uscita per destinazione intanto Pegolotte di Cona verso la strada, forse l'obiettivo è arrivare a Venezia, ma ce lo racconta, ce lo dice in diretta telefonica per noi il nostro Tommaso Stoppa, che sta seguendo proprio questa marcia, questa nuova manifestazione. Tommaso. Sì, buongiorno, e siamo proprio qui con questa cinquantina di richiedenti asilo che hanno lasciato stamattina la base di Cona. Sono esattamente 51, possiamo darvi la cifra perché sono stati appena contati. La destinazione iniziale, come correttamente dicevi, era il municipio di Pegolotte, ma una volta arrivati lì i profughi hanno deciso di proseguire in direzione Piove di Sacco. Dopo un paio di centinaia di metri però sono stati bloccati subito dopo il confine tra le due province di Venezia e di Padova, nel comune di Correzzola, da un blocco della polizia, e quindi si sono messi molto tranquillamente, educatamente lungo l'argine, fermi, come con una scena insomma molto simile a quella che abbiamo visto nei giorni scorsi, e dicono: noi da qui non ci muoviamo finché non ci date una alternativa. La situazione comunque è serena, non ci sono al momento non c'è tensione, non ci sono stati episodi di nessun tipo, si sta semplicemente attendendo. È in corso una trattativa anche con la prefettura. Da quello che sappiamo il prefetto avrebbe detto che ci sono ulteriori 13 posti per ricollocare ospiti della base di Conetta, e se non rientrano immediatamente questi 50, questi 13 posti verranno persi e assegnati a qualcun altro. Insomma, si cerca di usare questa leva per farli rientrare. La situazione comunque, come dicevi bene prima, è molto fluida e quindi rimaniamo qui in attesa di ulteriori aggiornamenti. Ecco, Tommaso, ti volevo chiedere una cosa, dopo, se sei ancora in linea? Tommaso, mi senti? Sì, sono qui. Ecco, volevo chiederti, sappiamo che sabato ci avete raccontato dalla redazione di Venezia di questo ritorno di un gruppo a Cona. Ecco, questo cosa sta creando, se si riesce a capire cosa sta creando all'interno della base questo ritorno dei profughi? In questo momento la situazione è talmente confusa che non è ben chiaro, non è che siano compatti neppure loro nelle loro richieste, ciascuno ha un'idea diversa di quello che vorrebbe fare. Quello che si dice è che chi è ritornato semplicemente perché gli era stata dedicata una destinazione molto simile a quella di Cona, mentre chi invece ha trovato rifugio in appartamenti o in situazioni diverse da quelle delle caserme sicuramente non ha nessuna intenzione di tornare.
Ok, grazie mille, grazie di questa cronaca intanto Tommaso Stoppa e buon lavoro, ovviamente seguiremo tutta questa vicenda nella giornata, come si evolverà e ve la racconteremo nei nostri telegiornali a partire dal telegiornale del Veneto. Intanto si registra una presa di posizione molto dura da parte di Forza Nuova che nella notte ha fatto appendere a Venezia alcuni striscioni con pesanti accuse nel mirino il patriarca di Venezia, Monsignor Francesco Moraglia. Vedete le immagini, Moraglia Giuda, l'euro il tuo Dio, quindi accuse molto pesanti. Ovviamente Forza Nuova fa riferimento alla scelta del patriarca Moraglia che di fatto ha risolto la situazione in quella giornata di altissima tensione, aprendo le parrocchie di mira per la notte ai migranti che erano in fuga. Forza Nuova dice: la nostra è una critica politica nei confronti di chi ha aperto le porte dei patronati ai presunti profughi, dice Forza Nuova, che hanno deciso nei giorni scorsi di marciare. Riteniamo che gli appelli al dovere di accoglienza a tutti i costi, che quotidianamente provengono dalla Chiesa guidata da Papa Bergoglio e per ultimo anche da Moraglia, vada contro gli interessi degli italiani. Insomma, lo definiscono un gesto propagandistico nel nome del denaro. Ovviamente un gesto, questa rivendicazione di Forza Nuova, che non mancherà di far discutere anche per l'accusa molto pesante al patriarca di Venezia. Lasciamo adesso la vicenda profughi, parliamo invece di una banda di falsari, però non è più il tempo dei falsari di una volta, questa volta parliamo di falsari che utilizzavano il web, la rete, una banda sgominata dai carabinieri di Padova, e allora ci dice tutto in diretta telefonica per noi Guido Barbato. Guido. Buongiorno da Padova. Banconote false, documenti falsi, carte di credito false, patenti di guida false col proprio nome e cognome, tutto acquistabile sul web, il cosiddetto deep web, l'internet sommerso. I carabinieri di Padova, su mandato della Procura della Repubblica di Rovigo, hanno arrestato un giovane della Bassa Padovana, incensurato, e ne ha denunciati altri due, sempre incensurati, uno del Padovano e uno toscano. Non sono state fornite le generalità. Il reato è quello di falsificazione e spendita di denaro falso. Le spedizioni delle banconote false da 50 e 20 euro partivano da est e arrivavano in tutta Europa. Quella che ha fatto scattare l'indagine è arrivata infatti da una segnalazione della polizia austriaca. 20 banconote false da 20 euro spedite da un ufficio postale di Este, in provincia di Padova. Proseguendo nelle indagini, i carabinieri hanno intercettato altri 5 pacchi al centro meccanizzato delle poste di Padova e presso un corriere, con in tutto 124 banconote falsificate di vari tagli per un totale di 6.000 euro destinate alla Grecia e alla Svizzera, fatte talmente bene da risultare molto difficili da distinguere da quelle vere. L'ultimo sequestro stamattina è circa 4.000 euro ai 2 giovani padovani. Ancora non si sa dove le banconote venissero stampate. Chi le ordinava rigorosamente sul web spendeva circa il 10% della somma richiesta. Da Padova è tutto, lì nello studio. Grazie a Guido Barbato. Adesso parliamo invece di quello che è il grido di Mestre, il grido contro il degrado, contro la criminalità, un grido che è diventato un film che fa discutere, un video, un cortometraggio sulle condizioni di chi vive e che deve trovarsi ogni giorno a che fare con degrado, con criminalità, con una insicurezza percepita. È un film che fa discutere a Mestre. Intanto proprio durante la prima proiezione di questo film, sabato sera a Mestre c'è stata una rissa all'esterno della struttura. Come annunciato, i residenti delle zone più degradate di Mestre, uniti nel gruppo Cittadini di Venezia, sabato sera hanno proiettato al centro civico di via Sernaglia il film sul quartiere Piave, la zona a ridosso della stazione, che riunisce i vari filmati girati da ognuno in questi mesi: pestaggi, spaccio di droga, risse e lanci di bottiglia. Alla proiezione hanno partecipato il capo di gabinetto del sindaco Morris Ceron e l'assessore alla sicurezza Giorgio Deste, ma proprio mentre era in corso l'incontro all'esterno è scoppiata l'ennesima rissa. Un gruppo di spacciatori ubriachi che lanciavano bottiglie proprio contro la porta del centro. Tutti sono usciti per vedere che cosa stesse accadendo, mentre nel frattempo sono arrivati anche i militari dell'esercito e 2 vigili che partecipavano all'incontro per fermare i malviventi. Intanto il comune ha convocato i residenti per venerdì prossimo in modo da poter delineare una linea comune insieme.
Una notte di super lavoro da parte dei Vigili del Fuoco di Padova, alle prese con un incendio che ha devastato un deposito di una ditta di mezzi agricoli. 4 automezzi, tra cui l'autoscala, e 13 vigili del fuoco arrivati da Padova e da Vano Terme sono riusciti a circoscrivere l'incendio scoppiato nella notte in un deposito di attrezzi di via Roma a Veggiano che rischiava di coinvolgere anche un'abitazione. Le fiamme sono divampate attorno alle 2 di notte per cause ancora al vaglio dei vigili del fuoco e hanno coinvolto anche 2 camion parcheggiati vicino. Torniamo a parlare della protesta dei medici di base che hanno confermato per metà dicembre la prossima tornata di scioperi, un'avvertenza sulla gestione che, come sappiamo, potrebbe essere superata con un tema, con una proposta, quella dell'accorpamento del comparto sanitario all'interno delle ULSS, una proposta che trova ampi consensi e che fa discutere, una proposta che secondo molti porterebbe a maggiori economie e soprattutto efficienza. Sentiamo cosa dice il senatore Maurizio Sacconi. Come vede lo sciopero dei medici che viene replicato e sarà replicato ulteriormente qui in Veneto in contrapposizione con la... Questa è un'avvertenza e le avvertenze posso solo dire che devono essere composte. Chiede si arrivi al più presto ad un accordo per scongiurare i nuovi disagi ai cittadini, il senatore trevigiano Maurizio Sacconi. Da Roma lo sciopero dei medici viene visto sempre più come un segnale negativo rispetto alla sanità veneta, presa come punto di riferimento da tutta Italia. Dico sempre che la sanità è una sfida permanente perché riguarda un primario bisogno delle persone, bisogno di salute che dobbiamo saper realizzare con efficienza ed economicità. Risparmio ed efficienza che la gestione diretta delle ULSS potrebbe garantire anche per il settore dei medici di base e della medicina di gruppo, come sottolinea un volto notissimo della sanità trevigiana. Quando servirebbe probabilmente una rete di collegamento tra il presidio ospedaliero, l'ULSS e i medici di famiglia per risolvere tutte le situazioni, che è vero non sono solo situazioni di natura economica, sono situazioni di natura, diciamo così, strategica. Ma io credo che il dottor Benazzi e anche la Regione sapranno bene risolvere queste tematiche. Torniamo alla cronaca adesso per parlare di un connubio purtroppo che si ripropone, quello tra calcio e violenza, un assalto di un gruppo di ultras del Mantova Calcio nei danni di un locale di Campo d'Arsego, ritrova abituale dei tifosi del Padova. 3 o 4 furgoni dai quali sono scese una decina di persone, alcune col volto nascosto da passamontagna, armati di mazze. È stato un vero e proprio raid, quello subito dal bar Mondial di Sant'Andrea di Campo d'Arsego, preso di mira da alcuni ultras del Mantova che si recavano ad assistere alla partita della propria squadra col Campo d'Arsego, una partita valevole per il campionato di Serie D. Il bar è un ritrovo di tifosi del Padova con tanto di sciarpe bianco scudate appese alle pareti. Gli ultras hanno infranto la vetrata del locale, lanciato delle sedie e ferito lievemente il gestore del bar, colpito sul collo da una bottiglia. Se è una piaga quella del calcio unito purtroppo alla violenza, è una piaga ancora più grave ovviamente quella degli infortuni mortali sul lavoro. Ieri una tragedia a Chioggia. Incidente sul lavoro a bordo di una nave mercantile battente bandiera maltese in rada fuori dal porto di Chioggia. Un marittimo filippino ha perso la vita riportando dei traumi fatali durante l'utilizzo di un macchinario per muovere le cime. L'imbarcazione, un colosso di circa 30.000 tonnellate, era salpata dal porto di Fusina sabato alle 18, destinazione Alessandria d'Egitto, ma l'itinerario è stato scompaginato dall'incidente. La prima segnalazione alla Capitaneria di Porto verso le 20 di sabato. Sul posto sono giunte le squadre della Guardia Costiera di Chioggia, i sanitari del 118 e gli agenti della Polizia di Frontiera Portuale. Domenica mattina i rilievi per far luce sulla dinamica dell'accaduto erano ancora in corso. La salma è stata trasferita all'obitorio di Chioggia. Spetterà al magistrato di turno disporre o meno un'autopsia per raccogliere ulteriori elementi utili alle indagini. Grave incidente ieri sera lungo la Feltrina a Treviso, la mamma con un bimbo in braccio è stata investita da un'auto.
Stava attraversando la strada con le borse della spesa, un borsone ed il figlio di 3 anni in braccio. La donna ed il piccolo sono stati investiti da un'auto condotta da un 53enne del veneziano. L'incidente è avvenuto lungo la Feltrina davanti alla lavanderia Gettoni delle Stiore. L'automobilista si è trovato di fronte all'improvviso i due senza riuscire a frenare. L'impatto è stato inevitabile. La mamma, una 36enne kosovara, è stata sbalzata sul cofano. Il bambino è volato qualche metro più avanti. Ferita in maniera seria la donna, che ha riportato un trauma cranico ed una presunta frattura alla spalla, mentre il bambino ha invece subito una ferita lacero contusa alla fronte. Entrambi sono stati portati all'ospedale di Treviso. Toccherà ora alla polizia locale ricostruire con esattezza la dinamica dell'incidente e le responsabilità. Poco prima un altro incidente grave sulla Feltrina a Conegliano, un furgone ha sbandato andando a scontrarsi frontalmente contro un SUV. Ad avere la peggio l'autista del furgone, che è stato trasportato d'urgenza all'ospedale di Treviso. In preda ai fumi dell'alcol cercavano addirittura di fermare le auto in corsa, nei guai 2 diciannovenni, siamo nel Vicentino. Ubriachi fradici si gettano tra le auto in corsa tentando di fermarle, prendono a calci e pugni quelle che rallentano. Protagonisti 2 diciannovenni, uno di origine romena, l'altro serba. Teatro strada padana verso Verona, in zona Ponte Alto in città. La coppia di amici, dopo aver frequentato alcuni locali e aver fatto il pieno di alcol, in piena notte è iniziato il folle gioco che ha rischiato di trasformarsi in tragedia. Gli automobilisti sotto shock hanno avvertito il 113. Quando la volante è giunta sul posto, gli agenti hanno portato i due in questura, dove hanno smaltito la sbornia. Ed ora la pubblicità, poi parleremo della lotta al cancro. Rieccoci in studio, prima edizione dei nostri telegiornali. Ripartiamo dal Vicentino e ripartiamo dalla prevenzione del tumore al seno, la lotta al tumore, e con la battaglia personale di una consigliera comunale di Tiene, che denuncia l'ecografia che può salvare una vita non è più mutuabile, e non solo. Ho sempre fatto, prima dei 50 anni, mammografia ed ecografia. Gennaio 2015 vado a fare il solito controllo, mammografia perfetta, con l'ecografia si vede una piccola ombra e quindi da lì parte il discorso ago aspirato, biopsia, ed è stata in pratica una diagnosi precoce che non si sarebbe vista con la mammografia soltanto. È un'ecografia che può salvare la vita, ma una delibera regionale del 2015 che sta trovando applicazione soltanto ora l'ha resa a pagamento. Ricetta bianca, per capirci, e non solo. Ha reso il percorso per accedere ad una diagnosi efficace, mammografia più ecografia, molto più complicato e costoso. Le visite ora diventano 2 gli appuntamenti, 2 le liste d'attesa. Purtroppo sottoporsi soltanto alla prima non basta, soprattutto per le donne più giovani. I medici di base non possono prescrivere l'ecografia associata alla mammografia con ticket nelle donne asintomatiche in età di screening, quindi 45-69 anni. Un percorso lungo che non tutte le donne possono permettersi, anche per una questione di costi. Capisco che sarebbe una grossa spesa a livello dello Stato, della Regione, però che le donne possono avere la possibilità di farlo pagando un ticket, come fanno in tutte le altre regioni, un ticket unico. Anna Maria ha preso la situazione in mano e, dopo aver conosciuto il cancro come donna e come figlia, ha deciso di scrivere a tutte le amministrazioni comunali e al Consiglio regionale. Ha presentato il 9 di novembre in Consiglio questa delibera approvata all'unanimità. E mi sento portavoce delle donne in questo caso, delle malate di cancro, perché l'ho vissuto 2 volte. E diciamo, voglio che la donna possa avere la possibilità di andare tranquillamente dal medico e di dire: io voglio essere controllata. Intanto ieri a San Vendemiano la Corri in Rosa con 8.000 persone, 8.000 atlete, e quest'anno un gruppo di atlete speciali in gara, anche le amiche e i familiari di Elisa Girotto, la mamma trevigiana morta di cancro, che come ultimo atto d'amore, lo ricorderete, aveva lasciato 18 regali alla figlia. 8.000 donne,
8.000 storie diverse, una macchia rosa tra i caldi colori autunnali, la gioia di stare insieme, di correre per dire no al cancro, per dire che si può vincere, che fare prevenzione è fondamentale. Sono tanti diversi messaggi lanciati dalla Corri in Rosa che ha riunito mamme e figlie, amiche, colleghe, bimbe in passeggino e ultra novantenni, perché non conta l'età, l'importante è esserci. Corri in Rosa! Noi siamo una potenza, le donne quando sono assieme riescono a sconfiggere qualsiasi cosa. Molto importante, molto, anche per il nostro futuro soprattutto. È un atto di solidarietà verso noi donne, verso chi non sa bene come noi. Tra le tante storie quella di Elisa Girotto, che alla Corri in Rosa aveva partecipato molte volte. Un mese fa una forma aggressiva di tumore al seno se l'è portata via, ma anche lei c'era nel cuore di familiari e amiche. Sto ancora male a pensare tutto quello che ha passato Elisa, però abbiamo capito col suo esempio che bisogna vivere la vita meglio che si può. È proprio a lei, è proprio a mamma Elisa che ha commosso l'Italia e il mondo, è stata dedicata, intitolata una sala della Biblioteca Comunale di Spresiano, sabato la cerimonia. Sono emozionatissimo perché sono ricordi indelebili che poi resteranno nella comunità, resteranno in tutte le mamme che entreranno in questa stanza, che possono avere per quanto possibile un esempio della forza che ha avuto Elisa nell'andare avanti nonostante la malattia. I parenti, entrando nella sala dedicata ad Elisa, sono profondamente commossi. È una storia di grandissimo ed immenso amore. Protagonista una mamma quarantenne uccisa dal cancro al seno, che l'ha strappata la vita dopo aver dato alla luce la sua piccina di appena 1 anno. Elisa Girotto, prima di morire, ha lasciato 18 regali alla sua bambina, 1 per ogni compleanno fino al raggiungimento della maggiore età. Oggi un nuovo regalo anche per lei. Il comune di Spresiano ha deciso di intitolare a Elisa Girotto la sala al piano terra della Biblioteca Comunale di Via Alighieri. In quella sala opera lo spazio mamma e lo sportello donna. Un posto che Elisa frequentava? Sì, frequentava sia la stanza sia la biblioteca perché aveva la tessera e aveva fatto anche il corso di massaggio infantile proprio con Anna qui, quindi chi meglio di Elisa potrebbe rappresentare tutte le mamme che in questa stanza vengono a fare attività. È un onore ed è anche un grande piacere che il suo ricordo sia impresso su questa stanza che lei tanto amava e che ha frequentato. Ne possiamo trarre un insegnamento? Sì, l'insegnamento è sicuramente quello di non mollare mai, di crederci fino alla fine e di perseguire i propri sogni come lei ha fatto, e prima di lasciarci lei ha completato la sua vita terrena anche pensando agli altri, soprattutto a sua figlia e alla sua famiglia. Cambiamo argomento, con le loro voci e i loro canti sono pronti ad andare a Roma, ospiti del Ministero dell'Istruzione per una giornata speciale. Sono gli studenti e i docenti del coro della scuola enologica Cerletti. Evviva, evviva, l'enologia, andiamo alla gloria del suo radio. 45 elementi e non solo studenti della scuola, anche docenti e personale amministrativo. Il coro della scuola enologica del Cerletti in missione a Roma. Domani, alla sede del Ministero dell'Istruzione, chiamati a rappresentare un intero territorio nell'ambito del progetto Nessun Parli, per valorizzare l'apprendimento della musica nelle scuole. E tra i 500 cori da tutta Italia ci sarà anche questo particolare gruppo che dal 2000 unisce le note alla tradizione del vino e dove capita che il maestro del coro sia un docente di chimica appassionato del bel canto. 3 i brani che verranno presentati a Roma. Il primo canto sarà In taberna quando sumus, dai Carmine Burana, e perciò un canto legato comunque alla tradizione goliardica. Il secondo canto invece è legato molto al nostro territorio, perché porteremo una canzone che ho scritto io dal titolo La sentinella del Grappa. Il terzo canto invece è un canto tipico della tradizione veneta, è Me compare Giacometto, che però all'interno del coro abbiamo rivisitato in versione swing. Evviva, evviva!
Ragazzi emozionati, ma pronti. Ci impegniamo molto per far sì che ogni canzone che facciamo sia perfetta. Questo coro, oltre che essere un momento di gioia, di incontro, eccetera, è anche un momento di inclusione, cioè tutti possono accedere al coro. È un'occasione importante per il territorio. Credo che per il territorio questa opportunità sia veramente straordinaria, perché dà risalto a noi che produciamo appunto il miglior prosecco del mondo, dobbiamo dirlo. Non a caso le nostre colline sono candidate come patrimonio UNESCO. In bocca al lupo ragazzi del coro, adesso parliamo di cosa vedremo stasera a Ring, dalle 21:15 come sempre il talk show del lunedì, Ring la politica alle corde, tanti temi ovviamente, in primo piano la marcia dei profughi e la protesta dei profughi che in questi giorni ha tenuto banco, parleremo di profughi, parleremo anche ovviamente di autonomia, perché si entra nella settimana che vedrà il 23 l'incontro tra il governatore Luca Zaia e il governo, il primo incontro per avviare la trattativa. Parleremo ovviamente anche di politica, insomma di tanti temi. Ospite di Ferdinando Avarino sul quadrato di Ring saranno Gian Antonio Darei, il segretario regionale della Lega Nord, Alessandro Bisato, il segretario regionale del Partito Democratico, Jacopo Berti, consigliere regionale del Movimento 5 Stelle, e Paolino Barbiero della CGIL di Treviso. Da non perdere dunque la puntata di Ring. Subito prima però da non perdere nemmeno 20:10, quindi poco prima di Ring, perché ospite in studio ci sarà Franco Bilolo, il tabaccaio di Correzzola, lo ricorderete, che uccise il ladro che era entrato in casa e per il quale la procura ha chiesto recentemente 5 anni di reclusione. Ovviamente la sentenza arriverà a breve, ma c'è intanto questa richiesta molto pesante di 5 anni per quanto accaduto. Vediamo invece cosa ci riserva ore 13, fa pochissimo, allora questo abbiamo parlato di quello che vedremo stasera, fra pochissimo ore 13 invece si parla di casa, fondi solo per giovani immigrati, perché gli ospiti sono Francesco Calzavara, presidente della seconda commissione politiche abitative della Regione Veneto ed è ovviamente il consigliere regionale della lista Zaia, Antonella Tocchetto, consigliere comunale del Partito Democratico del Comune di Treviso, e Ali Sheknour, presidente della comunità islamico-somala di Padova. Questi gli ospiti di ore 13, vi lascio adesso alle previsioni del tempo, grazie per averci seguito e arrivederci. Termoidraulica Susin. Se compri una caldaia, in omaggio il condizionatore. Termoidraulica Susin a 0 branco. Ben ritrovati al meteo di Antenna 3. Tempo asciutto e stabile, ma con frequenti riduzioni della visibilità. Vediamo il dettaglio. Sul Veneto presenza di nebbia anche fitta e localmente persistente sulla pianura centrale e meridionale. Cielo poco o parzialmente nuvoloso sul resto dei settori. Vediamo anche le temperature, farà più freddo di giorno con valori massimi sui 6-9 gradi circa, minime tra -2 e 3 gradi. Spostiamoci ora a vedere che tempo farà sul Friuli Venezia Giulia. Il cielo si presenterà poco o parzialmente nuvoloso su tutto il territorio, possibili foschie mattutine sulla pianura del Pordenonese. Le temperature massime si attesteranno tra gli 8 e gli 11 gradi, valori notturni tra -1 e 2 gradi circa. Raggiungiamo infine il Trentino Alto Adige, continua la presenza di un tempo stabile con il cielo che si presenterà poco o parzialmente nuvoloso, più nubi lungo i confini alpini anche con deboli nevicate. Le temperature massime saranno attese sui 9 gradi, minime tra -1 e 1 grado. Il mare sarà da calmo a quasi calmo sulle coste e poco mosso al largo, i venti moderati da ovest. Dal meteo è tutto, arrivederci. Termoidraulica Susin. Se compri una caldaia, in omaggio il condizionatore. Termoidraulica Susin a 0 branco.